mister altra volta che c'è io non posso dormire io non sto bene qui in italia ma che sta succedendo perché piangi che succede che non ho segnato domenica oh jeffrey succede non ti preoccupare tu sai che sei in famiglia qua tutti i fratelli sono i due compagni di squadra anch'io sono quasi un fratello maggiore anzi quasi quasi sono un nonno per te mio dono mi cantava le canzoncine per dormire ma te la canto anch'io la canzoncina che problema c'è? vabbè se per questo te la canto anch'io una canzone brasiliana vuoi che te la canto? davvero? adesso te la canto non ti preoccupa io ho imbarato subito il meccanismo vero? bravo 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 la nostalgia è tu bravo sognare sognare e speriamo che domenica vuoi segnare ma che domenica vuoi segnare ma che grazie mister Buona notte, Jeffrey. Buona notte, Jeffrey.